ma non è che quello che c'ha luca che si dissolve capi che diventi invisibile che fai il quick step dei pugnali però diventi invisibile no vabbè tu se l'hai clippata ci ho sgamato ci ho sgamato lo sa è arrivato pure un altro ma quanta cazzo di focus c'ha morto eh sta venendo troppo verso di me no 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 guarda luca mi vedi tu a me no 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 io avrei io avrei rollato quando ti sono passati vicini ma impossibile non ti vedono con la cosa del compasso sono loro stupidi no se fai così ti vedo ma ho visto ma ho visto aspetta non è detto non è detto si si ma ho visto no non è detto non è detto ha visto me il nabbo oh ma come la no frate lagga lagga tantissimo gli ho fatto ormai vamo scenderlo cioè non so come abbia fatto a morire questo ho detto tutto arrivo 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 ora mi dà un colpo a questo non ci crede non mi far rolare mi Ihrer similar mi stomana miiasco mi stomano mi stomano sichar oh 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 Ma l'hai visto a questo, sì? No E non si fa, eh? Non si fa, brutto cattivone E io vado da Capiroska Non vuole combattere Ok Vuole combattere con Temsor E di come corri a curarsi di nuovo? E così nacque un'amicizia You're beautiful Ha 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 Bravo, entra per dentro Wow, che palle Si è curato come al pezzo di merda Io non tengo più fiale Oh, ma sfiorato Si, però questo si muove un po' con il lag God, non eri un tossico Mamma mia, l'ho devastato Anche io P***a